Sono stati molti danni, soprattutto causati da alberi caduti non manutenzionati che poi si sono riversati sulle cucce dei nostri cani e soprattutto nei box. Fortunatamente nessun cane si è fatto male e fortunatamente prontamente sia il sindaco che tantissimi volontari e amici dell'EMPA sono venuti ad aiutarci e a rimuovere tutto, a pulire, raccogliere foglie. Al rifugio del cane di Merlengo, gestito dall'EMPA, il forte vento di lunedì sera ha causato non pochi danni che ora vanno velocemente riparati. Il tam-tam ha subito fatto accorrere qui il comune, che è ente responsabile della struttura, i volontari, diversi operai, per tamponare nelle ore immediatamente seguenti l'emergenza che si è venuta a creare. Con la protezione civile avevamo liberato tutta la via che era stata occupata dagli alberi caduti perché capivamo che all'indomani i volontari sarebbero arrivati. Abbiamo dato un'occhiata da fuori ma pareva che la situazione non fosse così grave, in realtà poi il giorno seguente sono stato chiamato dalla responsabile, il vento ha creato dei danni con gli alberi che sono caduti su alcune lotti dove ci sono dei cani che sono stati portati in altra parte, si sono rotte le coperture, le reti ombreggianti, ma adesso un po' alla volta e sicuramente con l'aiuto di tutti gli altri comuni interverremo e risolveremo al più presto la situazione. I cani ricoverati nei box danneggiati sono stati spostati altrove. L'EMPA sui social ha lanciato un appello a chi volesse donare materiali o versare un contributo per far fronte alle spese impreviste che vanno affrontate. Il comune farà la sua parte, danni, dice il sindaco, di alcune migliaia di euro, ma il problema sono i tempi ristretti in cui bisogna intervenire. È più l'operatività di intervenire in tempi certi e ristretti perché il sole comunque batte, fa caldo e gli animali soffrono. È chiaro che più l'amore che deve essere dato verso l'animale che merita rispetto considerando che gli stessi vengono abbandonati dagli stessi uomini che ne hanno in cura fino a poco tempo prima.